Prima tappa di Gubbio Attenza, siamo partiti nel 7.30 Sono le 1.10 e 20 Siamo in quel di Gubbio C'è il viaggio di Rexhawn, Francia Ieri tappa leggera, siamo partiti da casa Abbiamo fatto Gubbio Un vertide città di Castello 91 km ieri 91 km Andiamo per lasciare l'India Entriamo in Toscana Benvenuti in Toscana Grazie a tutti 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 la casa la senti la poiana dieci chilometri sotto il sole tutta solita durissima grazie ma adesso è tutta discesa adesso si fa tutta birra andremo verso Bibbiena Poppi siamo nel Casentino qua in Toscana trovi questi bordi non è solo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ah, che bello ragazzi, non fa scherzi queste armi. Ah, che rifiuto, mamma mia. Oh, top. Ah, che bello ragazzi. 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 Ciao ragazzi. Ciao ragazzi, a domani.